Allora, ragazzi, io ho assunto un nuovo compagno di viaggio che si chiama Jackson Allora, dove eravamo rimasti? Doviamo andare Dove risiedono i sovrani, vai alla locanda, goccia di stella di notte e parla con il capitano Brown C'è il cervello che sta andando in tilt Infatti, frame rate qua, elevatissimo, eh Salita delle scale a due frame al secondo Fatte due gocce la notte, ecco, quello è il nome della locanda Vabbè, ma è notte, sto al due gocce, ma il due gocce in che senso? Ci si piscia? Offro un giro a tutti, addirittura? Che faccio, esagero? Vabbè, offriamo un giro a tutti, viva, viva la nobiltè Sono spariti C'hai la spada compenetrata, amico Te si è bucato il mantello Ma dov'è fuori per te? C'è? Disa denunce Your Majesty as a false arisen, few would elect to doubt her. Yet if we are to prove your identity, I believe there is no occasion more suitable than the coronation. It was delayed so that the Sovereign, that is, the false arisen, could convalesce in the palace, but the date has now been set. The central players in the court ought all be in attendance. It would be a fine opportunity to display Your Majesty's power. None would be able to deny that you are the truer arisen then. There is a problem, however. Entry to such an event is limited to the chosen few. Only select members of the nobility and citizens who have contributed greatly to Vermon's continued prosperity will be granted entry. If Your Majesty is to be counted among them, you will need to attend to a number of tasks. Pray, allow to summarize them for you. Ditemi dei mosti da tebellare. The citizenry have called upon my soldiers to call monsters that plague the land. I dare say, to be a fine contribution were you to accomplish these tasks or needed. What say you? Might I ask for your corporation in this matter? I thank you, Your Majesty. There are three locales, which I have seen significant trouble of late. The first is Trevormein to the north west. We've had reports of goblins swarming in great numbers. Next is half village west of Burnworth. I believe soldiers have already been dispatched to call an infestation of Saurians there. Finally, there is a core for someone to locate a group of soldiers tasked with delivering freight. There were... We have been charged with the felling of monsters. I have seen nothing but success on the path that lies ahead. I believe that we are not close to nothing. We are not close to nothing. Well, we have now also a mago that I have taken, the good Jackson. And with him I hope that the group is a bit more complete. Amico or nemico? Chi c'è qua? Che state a faa? Che si faa? Si dorme? Ma io non potevo dormire e venirci del giorno a faa' sta cosa. Perché sono venuto di notte? Ma comunque, raga, il framerate è abbastanza imbarazzante su console, eh. Madre santa. Qua siamo pesantemente al di sotto dei... dei 30, però, eh. Oh, sta salveggiando, dai. Ti trovo benissimo, eh. Vabbè, ti lascio le tue cose, eh. Certo che, considerando che i tre punti sono agli antipodi della mappa affittavamo domani. Senza pietà! Senza pietà! Non mi tocca al mago, eh. Ah, ma t'avevo scambiato per... Te passino! Gli hai fatto male, li hai fatto. Ma io non volevo nulla di tutto ciò. Ammazza quantomeno erano questi, eh. Ci hanno massacrato, ragazzi. Ci hanno massacrato. No, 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 no! Namosene! Non cerco niente! Andiamo via! Sì! Senza paura! Oh, malefax! Ma io non volevo fare... Scappare! Fuggiamo! Ma che posto della minchia è? Ci tua... Cosa apri? Spostati, spostati! Sono da solo! Sto morendo, mi spengo! Mi spengo! Menaie, menaie! Ecco, brava! Grazie! Non c'ho spazio! Grazie, ma no, grazie! Oh, ce l'hai davanti il nemico! Te puoi copriri? Sì! Oh! Vatta a piander secchio! Dei amico tuo! Ti rianimo io, ti rianimo io! È un inferno sta zona, sì! Corri! Su! Eccolo il maledetto ponte! Portacci, però! Io ci vado un po' troppo... Un po' troppo rilassato, me sa! Siamo già entrati in quella fase in cui non si può andare rilassati! Devo già serrare i ranghi qua! E seriamo sti ranghi! Che vedevo dire? Pensavo di prendermela un po' più comoda, invece manco... Manco più niente! Beh, ma che bel modo di farmi rientrare! Complimenti! Ma che bel... Ma bello sto... Sto salvataggio! Eh, corri, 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 corri! Via, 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 via! Non te stancà! Via, via, questi ci seguono! Brigati, corri e tagli al ponte! Corri e tagli al ponte! Mi hanno ammazzato, mi hanno ammazzato! Signori? Bravissimo! Trasporta, trasporta! No, la lascia per terra, però! Signori, si è fatta una certa! Bella per voi! Io c'ho da fare! Ma i tuoi compagni non penso proprio, ecco! Poi torno, eh! Poi torno, ripio fiato un attimo! Ma non c'è niente! Ma... Ma questo... Questo sembra... Sembra uno... Cioè, sta pure nudo sta! Cioè, ma... Ma io... Io boh... Non, non... Flori! Tornerò! Tornerò! Jackson! T'abbiamo voluto tanto bene! Non penso ci siano alternative! Jackson! Eh, lo so! Lo so! È andata così! Se arrivano io taglio! Ah! Se arrivano io taglio, eh! Io danno a serva a Jackson! Jackson! Jackson sta morendo male! Jackson! Dove vai? Saber! È andata! È partita! Lo aiuta! Lo prende! Lo salverà? Osserviamo! Ce la fa! Ce la fa! Ce la fa! Fermi! Ce la fa! Fermi! Che ce la fa! Forse! Fermi! Che ce la fa! Forse! Farci vedere che stia è forte! Su! L'ha preso! L'ha preso! L'ha preso! Fermi! A me! A me! Portalo qui! Forza! Forza! Credo in te! No! L'ha lanciato! Perché? Ma non l'ho lasciato! Ma l'hai preso! L'avevi preso! Ma perché? Ma perché? Ma vai! No! A me! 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 Ho detto! Ah no! E mo! E mo! Te spacco la faccia! Vieni qua! Pezzo di fango! Ma niente! Jackson è andato! Ce serve un altro mago! Quello vecchio! Sei rotto! Ci penso io! Tanto mi sarebbero già ammazzati tutti! Eh? È un duro lavoro ma andava fatto eh! È un duro lavoro ma qualcuno doveva pur farlo eh! Prego! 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 Niente! Ma porca di quella! Ah no! È vivo! È vivo! È vivo! È vivo! Presto l'accampamento! Fuggite! Teppe! Uh oh! E dentro?! Oh! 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 Bella! Oh! Oh! Fuga, fuga! Andiamo via! Lascialo in palla, andiamo via! Ma non la buttate, ma che fa... Portala via! Portala via! Fuggiamo, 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 il pericolo, il pericolo! Lascia! Ecco... Non me la veneta, non me la veneta! Eh, allora... Ma è l'incubo! Che cos'è? Perché è compenetrato in un gigante di pietra, quello? Cioè, un grifone è compenetrato in un gigante di pietra! Ah no, è anche un gigante di pietra e un grifone! Vabbè, io mi sarei faccio i cazzi miei, eh! Sì, sì! Decisamente sì! Ma io, se volessi andare dall'altra parte... Devo scendere... Chi è morto? Oh no! Ma sta a seguire! Ma non ce credo! Sta sfondattuto questo! Ma chi cazzo... Ma... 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 Fanno... Oh... Ragazzi, ma... Oh! La madosca! Ma sto all'inferno Sto all'inferno Ma era previsto Che io arrivassi qua così presto Ma se posso sapere Perché ogni cosa che trovo Beh furbissimo Cicua E non lo lisciare Dai Ale Sono morti tutti? Si E' veramente E' veramente ostico Di qua, di qua, di qua A me, a me Seguite il trapezio Attaccare Mazzo Troppo forte Stagliate la coda Poi si cazza Di dislivelli Non c'è se capisce una fava Allo Mortarci tua Stagliate la coda C'è un'altra Ancora Al pelo Al pelo Bravissima Selas Sè L'altro è morto Mamma mia Ragazzi Abbiamo preso il via Abbiamo preso il via Ma non vedate il 5 Che era? Dai Dai esso 5 Se no questa Rimane qua 3 ore Non ho idea Di che cosa sia accaduto Ma mi è piaciuto Io spero Che tutta sta fatica Ci abbia permesso Di guadagnare abbastanza Per cambiare Quei paggiamento Completamente Perché Oh no Sempre quei matti No No Oh E' però Mamma Mamma Su Mi sei entristito Vabbè Signori Tornerò Tornerò Mamma mia Non te molla Oh Non te molla Via Ma i compagni Non penso Proprio Portacci Su Ma Sto all'inferno Sono all'inferno Ragazzi Ma Ma Cos'è Ma cos'è Ma cos'è Ma cos'è Ma cos'è Ma cos'è Ma aiuto E' peggio di Elder Ring Ma dieci volte Sono stato punito Per la codardia E' uscito E' uscito fuori Il troll Di sette metri E mezzo Dove mi trovo Come mi chiamo Io passerei A questo punto Opterei per l'approccio Dal basso Visto che dall'alto Abbiamo visto che Un attimino Ino Ino Missione della live Tornare a casa Vivi Che c'è chi è? si dovessi essere vieni, vieni vieni, vieni c'è chi è? si dovessi essere c'è chi è? c'è chi è? vieni, allora non mi chiede? ti sono fai con il olio, ti sono fai con il foglio E' il trapezio esplosivo Non c'è Non c'è respiro Non c'è respiro Non so dove andare Ovunque vado Mi piaccarci in fascia Dove vado E' un incubo Flavius grazie mille per livello 1 Grazie Grazie davvero Non c'è salvezza Ho solo cambiato il ginone dell'inferno E' assolutamente vero Allora la caverna No Senta lei scusi Massa quant'è alta Vabbè Signora venga Venga con noi Ertreno No Erteno Se si chiama Ertreno Io avevo finito di vivere Avevo finito di Chiara Ertreno Lei per noi sarà Ertreno Benvenuta nel gruppo Ertreno Vabbè Sì sì Poi c'è Io devo arrivare vivo a casa Poi penso alla specializzazione Ma il gazzu al femminile Guarda che spada che c'ha E' morto già uno Hai capito il treno Io me ero parato però C tua Oh me ero parato di nuovo Oh Treno Sì Cura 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 Chi manca Bello Chiamoli tutti Chiamoli tutti Si gode In una maniera Quando affonda Sta lama Avanti Avanti A salvare Selas Mamma mia Mamma mia Il treno Bene Che sto qua E che vuoi da me Ma che comanda lei Ho capito che sia la più forte Però Che vuole Dove mi porta Il treno però Ferma Ferma Stai a far danno Stai a far danno Io lo sapevo Che stavo a far danno Lo sapevo Lo sapevo Che stavo a far danno Lo sapevo Sta succedendo L'ho visto L'ho visto Sta a far danno Sta a far danno Sta a far danno Sta a far danno Via L'ho detto via Dov'è il tipo Via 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 A me a me a me Forza Forza Signori non è il momento Portatelo in città Oh però Fratello mio Bravissima Mi sei piaciuta Ma Ma dato La scossetta No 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 Ma passa pure Ma non te molla più questo Signori aiuto Io vado Signori a me Venire Scusate un attimo Voglio vedere se ho scatenato l'inferno Ai danni dei signori qua No Si è fermato? Si è fermato? Eh lo so È un mondo difficile Arrivederci Arrivederci Tanto la carovana Mi è sembrata Bella Bella attrezzata Per cui sono certo Che andrà tutto bene Beh ma sta Stativa non è legale Comunque Ma state a vedere cos'è Cioè Usa gli scaldabagni Contro i nemici Voglio tornare a casa Quanto manca Per la Per tornare Fatemi tornare a casa Tutto dritto Verso la città Veramente una roba Senza senso È stata questa Questa spedizione Comunque a stilitmi Io finisco tra 40 ore La prima parte del gioco Non facciamo la cazzata Di andare a vedere il grifone Per cortesia No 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 Tutti far finta di niente Prego Verso Verso la città Non te stanca adesso Non te stanca adesso Le mura Per carità Non te stanca adesso Bravissimi Dategli un po' di coraggio Al nostro Al nostro vecchio protagonista Infatti mi sa che a telecamere spente Stanotte qualcosina farò Perché è giusto per inquadrare Un attimino la situazione Che fanno qua Si stirano in piazza Signori siamo vivi La locanda Presto È questa vero? Fatemi dormire vi prego Shagir non ce la faccio più Riposa Riposa fino al mattino Mamma mia Un incubo è stato Un incubo Pur il mazzo di fiori Mi hanno lasciato Che carini Ragazzi grazie di tutto Di cuore Ci vediamo prestissimo Ciao Ciao Grazie a tutti